ARIA APERTA Ragazzo che vivi in città, smetti di sognare, vai nei vasti campi a trovare il mare, prendi il tuo aquilone, fallo volare, corri contro vento, vedrai che la tua vita prende il volo in un momento, sarai alla guida di cavalli bianchi, la sera tornerai felice con occhi stanchi, con te voleranno pensieri e innovazioni, non mollare le briglie, guarda avanti senza cedere a tentazioni, passare giornate chiuso tra le mura, con tanta pazienza e volontà vera, l'odore dell'erba appena tagliata, non toglie il respiro del muro ammuffito, colline di verde, prati fioriti, un cielo azzurro, un desiderio d'estate.